Non si possono raccontare storie durante il giorno. Le storie si raccontano di notte, perché di notte il sacro è reale e chi sa raccontare, racconta sapendo che il nome è quella cosa che il nome nomina. A disora, in carreras de poesia. Un viaggio di Giovanni Carroni e Cristina Maccioni per le strade della poesia sarda. Era una serata buia e fredda, ma non tempestosa. Col solito registratore e 2 microfoni siamo arrivati al centro culturale del comune di Bultei. E noi che abbiamo un rappresentante del gruppo folk. Mi chiamo Angela, sono rappresentante del gruppo folk Tradizioni e Balli di Bultei. Cioè noi adesso lo chiamiamo Tradizioni e Balli da una ventina d'anni, però c'è sempre stato comunque il gruppo a Bultei. Ha iniziato con Francesco Banda e con le prime cavalcate, quindi andavano i nostri genitori, non so, e poi ha sempre continuato. C'è sempre stata una fai di sardo. Sì, che le fai di sardo in mezzo, sì. Comunque è stata sempre una cosa a me da sentire. Fora sono vestito sì con Francesco Banda che si è fatto conoscere fino al fora, però sai da nostra che è sempre più di un me da suonatore, infatti a parte Riccardo Antonello per Gianmario Mugoni che ha inciso un sacco di disco che comunque accompagna un sacco di gruppo fino a no, cioè non solo sul gruppo di Ida e che comunque atero, carattere spisello non si parende, insomma è sempre stata una cosa che per noi è stata cioè, importante, un modo fino a conoscere una Ida minore che è la nostra fora, che effettivamente siamo in una zona un po' isolata, fuori interno come sì, si no? Interno e poi noi abbiamo comunque grandi sbocco, quindi lontano dal mare. No. Quanto sono abitanti del Faghi? 1000 abitanti. 1000. Sì. Cioè, fino da Manna fino agli anni 70 sui 5.000 abitanti siamo stati. Poi purtroppo tutti all'estero, fuori, prima in Germania, ma poi anche al continente. Infatti noi comunque siamo andati ormai spesso invitati dai club sardos a Maranello, a Fiorano, a Parma, siamo andati a Tolmezzo, siamo andati a Udine, poi siamo andati fuori, comunque all'estero, in Slovacchia, non finché un premio, tra l'altro una rassegna internazionale di balli dal gruppo di 80 nazioni, quindi insomma. Boschircano a me? Sì. Abbiamo invece ascoltato una splendida sonata superba di Antonio Falchi, di Bultei, che poi, Antonio, mi pare che tu sei finasa nepote di uno più famoso suonatore. Sì. Francesco Banda e Mastro Mario Banda. Tu che in chiesa hai imparato? No, dopo ho imparato a Sassola, è una tradizione di famiglia e poi ho imparato a Sassola, autodidatta. Che sono ti molto attere? Attualmente zio mio, che è suo fratello e mamma, Maria Banda. E tu quanti anni hai? 21. 21, tu hai schiamo come che sei impressa che devi andare a base un'esibizione questo sei, dove sei? Sì, devo andare a Ottieri. Ottieri, ti base una manifestazione? No, la nostra manifestazione, devo fare la sposa in un gruppo, quindi... Se sei che non un gruppo in Ibe? Che ballata? Sì. E no che sei sul gruppo Vinar de Bultei, de ballo? Sì, questo è un gruppo, noi siamo stati giovani e siamo costituenti, abbiamo fatto di noi, dai, insomma. Ho capito, quindi insomma, la passione è bella, che ne va che beste. Sì, no, sono sempre uscito, noi abbiamo chiamato il gruppo Spuro, da quando avevo 11 anni. Cominciavo, insomma, primitivi, sì. dai pizzino minore. Poi ho cominciato a 9 anni a imparare, poi 11 anni ho cominciato a suonare in qualche piazza e poi sono andato in questo gruppo di Ortei proprio. Secondo te ne potete finire su un mestiere, un traballo? Sì,
Quando c'è lei dove si scommettono un triballo, si deve fare conoscere, si suonare bene, che si accontentare la gente. E in in Bultei sentì a meta, no? Ma no, questa tradizione l'hai sentita a me, sì. Il ballo in piazza, a piacere dormire che se ne imparano a suonare. Questo campo in peso ascoltavo e te si nata, e te ballo. Questa è la danza dei Bultei. Questa danza è proprio, la danza vostra, caratteristiche, Sì, sì. ballo caratteristiche, scusa. E sono altri ballo scali sono. Questo è il passo sempre caratteristico dei Urtei, questo è proprio su passo urteino, poi su curre. Me lo sono sa, 1 minuto di su curre. Grazie a me, questo è proprio un muso originale che si distingue da tutti i altri ballo di Sardegna. Sì, è diverso dall'altra vita del Gocciano, per qualche cosa di qualche cadenza diversa. Esatto. Ma quanto zio Francesco Banda era allegro, tu sei serissimo. Devo giocare, devo serio. No, canto, no, sono stonato cantando. Però so fa che parte venerdì sul tenore, Antò. Sì, il tenore Tilarica de Bultei. E te cantas tu, come te cantas? Come te Uso contra. Contra. E esa contra ti consente di abbarrare gai prima sera, un'altra. Ehi. Dai, mi dispiace che non siamo riusciti a dovviare solo sul tenore, però me lo saluta. Ti ringraziamo, Ska. Grazie a voi. E buon lavoro. Grazie a voi. Siamo andati in Spagna, siamo andati in Portogallo. Insomma, una cosa bella che batte Sì. Xavi De Bultei è finza scusta, Come insomma, si da sta chi si alza un'espressione completa Sì. della tradizione sia del ballo e di musica. Sì, e de canto, fino a E questo de tenore che tenore, vedi su, ballo, sì. su sonette e s'altro. Che vedi prima su tenore 4G, che come insomma non bespiusca certe componenti purtroppo che sono devono andare fuori, e come questi su tenore inutili, l'arica, che va a parte che qualcuno di su tenore ezzo, quindi su spisello spirzovano, questi imparende. Però al di fuori del suo gruppo comunque questa gente balla ancora dotta. Piazza Meta. Il suo costume ormai si pone sulla sarfesta, non capisco una versione manna che è stata comunque tutta sedia in costume, che è un costume complicato. Però sarfesta sa tutto hanno comunque il suo costume, tutto ballano, che è Invece, importante. per quanto riguarda il ballo moderno, sa gente è vero che è andata a Spisello buono andare. Sì. Ormai Potete- buono pure per fare cosa. Prima abbiate una discoteca. Prima no, abbiamo visto no, la discoteca come a Tancao, a Mi livello lamento oceano, perché sì, sono l'altro minore. mondo. No. Quando fuimos, devo dire una rocchettata, no? No, come fin andano- questo tempo che avevamo abbandonato un po' questa tradizione. Sì, no, ma come che sono comunque su spiselli che ballano sul ballo moderno, sono in discoteca, però ballano fino a sul ballo usardo. Cioè, se si sposano, suoniamo su bestie su suonatore che accompagna sui sposi, che sono tutti usati sul ballo usardo. E poi fino a sul ballo moderno. Cioè, una cosa comunque non ho mai eliminato usatera, questo per è fortuna. Cioè, è una cosa che ancora si intende. E poi quanto riguarda invece Salimba Sarda, andiamo su... Saliva sarda fai da uso ancora il sardo, cioè se Questa è la famiglia, verità. sì, no, se famiglia si fa da il sardo normalmente, no. Chi frequenta Senza Salimba problemi. Sarda Sì. è italiano. Sì, vabbè, si fa da tranquillamente, sì, no, ma fino a cioè da minore spisello comunque li fai da uso il sardo, dopo visto che dopo sempre fai da il sardo, poi in scuola, in asilo, fai da in italiano. È una cosa tra l'altro che non è vero che ti dai poi problema a imparare l'italiano, anzi sì, chi fai da correttamente il sardo fai da poi correttamente l'italiano, e chi impara il sardo dai minore li resta, chi invece magari fa che si ballo non fai dare a sul figlio il sardo dai minore sicuramente a mano non lo imparano. Sì, concordo. No, perdere su rigra, non resistere poi più su, e sa gattana comunque poi svantaggiato, indubbiamente. Concordo. Siamo su italiano ma fino a sardo, o soprattutto sardo, in questa zona sa. E noi che abbiamo speri, forse su Pruzova, non ho adesso suonatore di Bultei. E te dinas tu? Riccardo Muguni, Quanto sanno sasa? Bindighi. 20 anni, a 20 anni. E Grazie. passa. Riccardo, te non proponi tu? Su passo di Ida, su passo di Andrà bene.